Sì, abbiamo recuperato quello che ci avevamo prefissato la settimana scorsa. C'è da dire che comunque non è che giochiamo da soli. La settimana scorsa abbiamo giocato comunque contro la Colbet, che a prescindere dalla classifica di quest'anno rimane sempre uno squadrone. Gli arbitri secondo me hanno fatto più danni da grandi, la settimana scorsa comunque è chiusa così. Oggi siamo riusciti a vincere una partita che non era per niente scontata contro un'ottima squadra che gioca a nomi importanti, però abbiamo dimostrato di essere sempre noi il Cotton. Sì, quella è la cosa che più ci ha tra virgolette infastidito, ma a livello generale, perché comunque eh, una delle qualità che mi sento di dire che abbiamo è essere mentalmente più forti degli altri. E oggi prendendo gol dopo 20 secondi su un errore comunque tattico, come hai detto te, non è da Cotton, dobbiamo lavorare su questi cali di concentrazione che quando affronti squadre di un certo livello non sempre poi riesci a recuperare. Oggi ce l'abbiamo fatta recuperare con la posizione di Mario, abbiamo avuto diverse occasioni per segnare un altro gol, però poi rimane sempre in bilico e può succedere di tutto. La qualità è leggermente scesa, ma ci sono comunque quelle due o tre squadre che a livello qualitativo comunque sono sempre di livello, hanno più gioco, hanno più freschezza di noi, perché noi comunque adesso cominciamo andiamo più in là con l'anni, non giochiamo più ai livelli che giocavamo negli scorsi anni, avevamo qualche anno in meno, quindi comunque quando poi ti ritrovi ad affrontare le squadre di qualità su un campo che magari è anche abbastanza grande, con lì che andiamo un po' in debito e quindi poi dobbiamo lavorare con la testa e con l'esperienza per cercare di limare a livello fisico dove magari siamo un po' più deboli rispetto agli altri, e comunque lo stiamo comunque facendo con qualche difficoltà in più rispetto agli anni scorsi, ma siamo sempre là.